Nel nome di Dio compassionevole e misericordioso. Ilahi ayam Haddaleh. La lode spetta a Dio. Buongiorno ai responsabili della sede diplomatica, in particolare Sua Eccellenza Ambasciatore Alberto Vecchi, al signor Ministro Sua Eccellenza Osman Abukar Dube, al Direttore Generale Abdullah Her ed altri responsabili della Radio Mogadiscio, ed infine ai presenti in questa cerimonia tanto attesa, ed io le diamo il nostro caloroso benvenuto in questa sede della Radio e Televisione di Mogadiscio, nel giorno in cui, grazie alla volontà del nostro governo e quella dell'Italia, oggi possiamo inaugurare ufficialmente l'inizio dei programmi di lingua italiana che verranno diffusi dalla emittente stessa. Sono Corrado, uno studente delle scuole italiane di Mogadiscio e neoredattore designato. Questo programma sta a cementare le ottime secolari relazioni fraterne fra i nostri due paesi, la Somalia e l'Italia. Sono felice, onorato ed in qualche misura spaventato di affrontare questo impegno che nei progetti del governo somalo e quelli dell'Ambasciata d'Italia a Mogadiscio, che qui ringrazio calorosamente per la lodevole iniziativa e per la fiducia che mi viene accordata, dovrà essere un punto di riferimento per la ripresa della lingua e della cultura italiana in Somalia ed in particolare fare da eco alla settimana della lingua italiana in tutto il mondo. Un evento che si ripete e si arricchisce costantemente da 31 anni e che resta uno dei più importanti realizzati in contemporanea da tutte le rappresentanze diplomatiche e consolari italiane in tutto il mondo. Pertanto, per quanto riguarda la Somalia, il programma di Radio Mogadiscio potrebbe fungere da stimolo e cassa di risonanza per favorire auspicate iniziative future, quali ad esempio la creazione di corsi di laurea di lingua italiana e cultura presso le università della Somalia e cicli di formazione per insegnamenti di italiano. L'italiano sarebbe infatti lo strumento che, come in passato, permetterebbe di nuovo a tanti giovani somali di studiare, di lavorare ed integrarsi perfettamente in Italia con la nascita di associazioni di giovani somali in Italia, dove sviluppare le innate capacità professionali a livelli di preparazione dei giovani studenti, la cui presenza andrebbe a costituire, come è avvenuto in passato, un fattore importante delle relazioni tra i nostri due paesi. Altro livello di impegno riguarderà, a mio avviso, lo spazio destinato a sottolineare che l'italiano può essere motore di innovazione, fonte di creatività e veicolo di scambi tra i due paesi. Si potrebbe realizzare diversi progetti di sviluppo sostenibile sfruttando le migliori energie somale unite all'avanguardia dei settori delle rinnovabili, dello smaltimento e il riciclaggio dei rifiuti, dell'agroalimentare, per fornire i mezzi e il supporto necessario alla loro realizzazione. Nei progetti del programma non mancheranno infine occasioni di rinascita dei legami in campo artistico tra la Somalia e l'Italia, per appoggiare e favorire iniziative di sviluppo della creatività, nell'ottica di rafforzare la presenza di imprese che potrebbero avviare in ambo le parti proficui progetti di scambi commerciali. Nel rinnovare i miei calorosi ringraziamenti al governo somalo e all'Ambasciata d'Italia a nome del gruppo di lavoro del programma italiano di Radio Mogadiscio. In generale alla sede diplomatica presente, benvenuti e grazie ancora. Viva la Somalia!